Allora, rieccoci in studio, vi ripresento gli ospiti rapidamente: senatrice Patrizia Bisinella di Fare, Roberto Ciambetti, Presidente del Consiglio regionale del Veneto, Simone Borile, consigliere comunale Movimento 5 Stelle, Samuel Scavazzin, CISL Veneto, Francesco Pontelli, economista, Nicola Ramundo, economista. Allora, io vorrei andare subito a bomba sulla questione. In questi giorni si è appena insediata la consulta per l'autonomia. Presidente, ci spieghi bene di che cosa si tratta, quali sono gli step? So che per voi addetti ai lavori è scontato, è facile e comprensibile, per i cittadini no. I rappresentanti delle categorie produttive sono convocati e vediamo anche la valenza di questo. Poi agli altri ovviamente commentare cosa dal proprio punto di vista reputano serva, non serva, dove si sta andando a parare, insomma. Non c'è niente di scontato, anche perché è la prima volta che avviene in Italia una situazione di questo tipo. Quindi c'è la consulta insediata appunto venerdì scorso da parte del Presidente Zaia, dove vengono racchiuse tutte le categorie economiche, le parti sociali, gli stakeholders del Veneto che devono essere coinvolti in tutto quello che avverrà nelle prossime settimane. Quindi la consulta insediata inizierà a muovere i primi passi nelle prossime giornate e settimane, mentre lunedì e martedì, appunto ieri ed oggi, abbiamo iniziato in Consiglio regionale le audizioni sempre delle parti sociali sul progetto di legge che la settimana prossima andremo ad approvare, proprio perché come Regione Veneto andremo a presentarci al tavolo di trattativa nazionale con una legge statale di iniziativa regionale approvata con 54 articoli che vanno a approfondire e sviscerare tutte le 23 competenze previste in Costituzione che possono essere chieste dalla Regione. Quindi un percorso legislativo che ha le sue regole, i suoi canoni, che appunto verrà il compimento la settimana prossima, e poi la consulta che invece via via verrà informata delle trattative che avverranno nel tavolo romano e che dovrà eventualmente anche implementare, aggiornare, aggiustare tutto quello che avverrà appunto nelle prossime settimane con la trattativa del governo. Quindi un tavolo permanente di confronto, di collegamento fra Regione Veneto con appunto trattativa Stato centrale e le parti economiche, gli stakeholders del Veneto, che devono essere aggiornati e che anzi possono dare suggerimenti o possono implementare le richieste che andremo a fare nel tavolo nazionale. Ecco, che cosa possono chiedere, che tipo di apporto possono dare le categorie rappresentate? Vanno dagli imprenditori agli artigiani, commercianti, sindacati, questo proprio per aggiornare chi ci ascolta. Che tipo di... Una cosa interessante è uscita ad esempio venerdì scorso, che partiva da una categoria economica, che diceva: nell'organizzazione della giustizia e della pace perché non trasferiamo delle competenze che attualmente sono in capo ai tribunali ordinari, ad esempio per dirimere i problemi di pagamenti fra le aziende, cose che possono comunque essere gestite in maniera molto più veloce rispetto appunto a un tribunale ordinario. Quindi queste cose che ci arrivano appunto da chi sul territorio, nel lavoro, nella vita quotidiana vede dei problemi, noi andremo ad aggiornare, se è possibile farlo, anche sentendo appunto chi si occupa di Costituzione, l'avvocato Bertolissi, Antonini, che possono spiegare in quel momento sì, la cosa è possibile, no è difficile, no non è possibile chiedere. Quindi andremo via via ad aggiornare appunto le richieste che ci arrivano dal mondo produttivo, dal mondo sociale, dal mondo sindacale, proprio perché riteniamo che in questo momento è il momento in cui tutte le teste pensanti del Veneto possono essere messe a lavorare per dare frutti, se possibile, utili alla nostra regione. Lei che cosa ne pensa di questo, di quello che è successo, quindi di questa opportunità, se è un'opportunità, questa trattativa che si apre obiettivamente? Allora, finita la campagna referendaria, evitiamo polemiche che potremmo riprendere. Però arrivare al tavolo di trattativa con 2 milioni e quasi 400.000 elettori che hanno espresso un parere sul futuro del Veneto, si arriva in maniera molto molto più pesante rispetto che, non so, l'Emilia Romagna, che arriva con 31 voti dei consiglieri regionali, con tutta l'importanza che hanno i consiglieri regionali, ci mancherebbe. C'è anche una congiuntura astrale secondo me opportuna, arriviamo a pochi mesi dalle elezioni, c'è bisogno di portare risultati da parte di tutti al momento del voto, al confronto con gli elettori nella prossima primavera, quindi potrebbe essere anche un momento buono per riuscire a scardinare alcune incrostazioni presenti nei ministeri, per riuscire a
portare più vicino al territorio servizi, possibilità e potenzialità che attualmente invece sono strenuamente difese all'interno dei ministeri. E lo dicevo anche qui da voi, quello che vedevo prima era il terrore nella classe burocratico ministeriale del referendum del 22 ottobre, la settimana scorsa appunto frequentando Roma ho visto proprio l'isteria in qualche ministero, e non sto parlando della parte politica, sto parlando della parte, sì. ripeto, dirigenziale, funzionari e altro. Hanno il terrore di perdere una carta da timbrare, un parere da dare, che per loro è un certificato di esistenza di vita di un posto di lavoro. Noi invece dobbiamo guardare all'efficienza ed efficacia dei servizi che si vogliono dare, e secondo noi riusciremo a gestirli meglio di qualche appunto ministero. Un esempio erano le audizioni fatte ieri della dottoressa Beltrame, che è la rappresentante in Veneto del Ministero dell'Istruzione, e ci raccontava cosa avviene in Veneto e cosa avviene nelle regioni a statuto speciale, senza appunto andare a scomodare lo statuto, ma certe competenze, ad esempio l'istruzione è una cosa che possiamo chiedere in maniera totale, probabilmente riusciremo a chiederlo riusciremo a farlo sicuramente meglio di qualche funzionario ministeriale. Chiarissimo. Patrizia Bisinella, senatrice, lei come la vede? Come si era pronunciata prima, adesso può tranquillamente dirlo, e come la vede adesso, come opportunità oppure no, eccetera. Abbiamo sostenuto il sì anche noi al referendum, perché ovviamente un po' per la storia mia personale, insomma, del nostro movimento, di essere totalmente convinti che soltanto una riforma dello Stato avanzata in senso federale, quindi forti ragioni di federalismo, soprattutto fiscale, che ci portano a ritenere che questa è una battaglia comunque che va sempre tentata, andava tentata, e purtroppo magari forse si sono sprecate grandi occasioni anche quando al governo c'era il centrodestra in anni passati. E questo è un dato di fatto. Si era riusciti a fare, vi ricorderete tutti, una legge proprio per il federalismo fiscale con tanto di decreti attuativi arrivati a buon punto, poi purtroppo l'arrivo del governo tecnico di Monti ha fatto affossare tutto quanto, perché probabilmente molti dei temi cari ai veneti, cari al nostro sistema produttivo, al nostro sistema economico, ai nostri cittadini, si sarebbero già potuti risolvere attuando quei decreti che prevedevano la possibilità di avere nella nostra regione il mantenimento delle risorse, il mantenimento quindi delle tasse pagate. Io ho sempre detto che però bisognava essere molto realisti anche durante la campagna referendaria, facendo il parallelo tra quanto stava tentando di fare e poi ha fatto col referendum il Veneto e l'Emilia Romagna. Ho sempre detto ci si muove nell'alveo dell'articolo 116 della Costituzione, che certamente non obbligava a fare un referendum popolare, che è costato moltissimo, lo sappiamo, che consentiva comunque di aprire una trattativa con lo Stato. Certamente l'esito del referendum, la vittoria del sì, consente, come diceva il Presidente Ciambetti, di avere dietro al tavolo della trattativa anche la volontà popolare forte, una forza, anche perché va ricordato che la legge regionale che dopo l'esame della consulta sarà portata all'attenzione del governo dovrà poi essere approvata dal Parlamento, quindi da entrambi i rami, a maggioranza assoluta. Quindi maggiore è il coinvolgimento, e questo sarà il passaggio più difficile, temo. Quindi maggiore è il coinvolgimento di tutti i rappresentanti veneti in quell'istituzione, maggiore è il coinvolgimento popolare, maggiore è la forza con cui si riesce a condurre in porto questa trattativa. Ecco, io mi auguro che avvenga in tempi rapidi. Benissimo le consultazioni di tutte le parti sociali del Veneto, soprattutto quelle che si devono occupare di temi economici, individuare però in maniera precisa davvero su quali materie è possibile ottenere maggiori spazi di autonomia, come dice l'articolo 116 della Costituzione. L'articolo 116 dice che si possono trattare più materie nell'elenco previsto dal 117, le 23 materie che citava il Presidente Ciambetti prima. Però a mio avviso tutte e 23 sarà pressoché impossibile, bisogna essere realisti. Certamente cercare di realizzare il più possibile. Dobbiamo anche ricordarci che i temi fiscali, proprio da Costituzione, non possono essere toccati, però certamente alcuni ambiti di competenza in più, sull'istruzione, sul welfare, oltre che sulla sanità, tutto l'aspetto del sociale, sul sostegno alle imprese. Ecco, su questi temi, magari individuarne anche fossero 5, 6, ma chiare e precise,
con fondati motivi, ecco, si può allora davvero ottenere qualcosa. Io dico bene che Veneto e Lombardia procedano assieme anche all'Emilia Romagna, che ha scelto la via della trattativa senza affrontare il referendum, perché secondo me, e il punto è questo, finale, prima o poi in questo Paese si dovrà superare questo incredibile divario che ancora c'è tra regioni a statuto ordinario e regioni a statuto speciale, che crea una situazione di disparità di trattamento evidente per i cittadini e per le imprese, ma soprattutto arrivare a delineare un rapporto diverso tra Stato centrale e regioni, perché tutte, anche quelle a regioni a statuto ordinario, magari che hanno delle dimensioni molto ridotte come il Molise, oggi non hanno ragion d'essere. Andrà sicuramente superato questo sistema con maggiori spazi di autonomia, sempre attuando sempre quel decentramento dallo Stato centrale verso le regioni, verso i territori, che è il modo migliore per rispondere davvero in maniera efficace, senza più quella pesantezza burocratica ai bisogni dei cittadini. Solo una cosa, il Presidente Ciambetti ha avuto la chiara percezione di mal di pancia a livello di una certa fascia di burocrazia, per semplicizzare. Lei che poi ci naviga abitualmente in quei lidi, conoscono la sua provenienza, ha percepito qualche malumore relativamente a questa iniziativa veneta, qualche osservazione curiosa che magari può essere mutuata senza far nomi? Ma non tanto sul referendum in sé, perché veniva osservato come chissà che cosa accadrà, se si raggiungerà o meno il quorum, quindi c'era una grande curiosità per capire anche la partecipazione popolare. Io avrei preferito anche che fosse più ampia, devo essere sincera. Non ci credevano neanche loro che fosse perché è vero che in Veneto ha raggiunto una percentuale che si è avvicinata al 60%, non ha toccato il 60%, ma io mi sarei aspettata anche di più. Però mi rendo conto che il portare la gente a votare non è mai semplice, anche su temi che comunque sono così cari. Spiace per la Lombardia. Mal di pancia sì, dalla parte sì, dell'aspetto burocratico, dell'aspetto della tecnocrazia, ma non tanto nel cedere, quanto nel, secondo me, non voler in qualche modo mai davvero aprire quegli spiragli per cambiare l'organizzazione in generale dello Stato. Molto centralismo si respira a Roma. Poi in Parlamento sarà importante, e per questo noi abbiamo sostenuto il sì, fare davvero squadra. Io mi auguro che i parlamentari veneti tutti, da parte di tutti gli schieramenti, riescano a fare squadra su questo, perché altrimenti se siamo i primi a non poi fare fronte comune, come invece magari i trentini sanno fare bene, no? O i siciliani, lo vediamo anche in questi giorni nelle loro questioni. Perfetto. Simone Borile, Movimento 5 Stelle. Ma certo, noi come Movimento 5 Stelle, lo abbiamo detto in più occasioni, ci togliamo via la maglia politica per di fatto indossare quella veneta. Quindi è stata una manifestazione decisa, convinta da parte di un popolo, quello veneto, che ha chiesto, a mio giudizio, una legittima anche autonomia e capacità di manovra, di investimento e di riconoscimento. Un riconoscimento che, per quanto ci riguarda, lo Stato centrale non sempre ci ha riconosciuto. Quindi ben vengano tutte quelle consultazioni atte ad promuovere una democrazia diretta, ascoltare il territorio, per noi è fondamentale ascoltare tutte le categorie e poter in un qualche modo anche avere una forza, grazie ovviamente ai risultati ottenuti, per poter negoziare sicuramente a Roma. Io dubito che qualcosa si ottenga a onor del vero in questa legislatura. Adesso è un tempo in cui dobbiamo ovviamente raccogliere e per poi ovviamente produrla a Roma. Quindi io ritengo che se si dovesse giungere comunque a tutta la procedura burocratica, lo farà il prossimo governo. Noi sappiamo che questa legislatura a Roma cesserà con l'approvazione della legge di bilancio, quindi i primi di gennaio verranno sciolte le Camere e poi probabilmente a marzo si andrà a votare. Quindi sarà proprio il nostro Presidente, ma anche tutto attorno la squadra di consiglieri. Noi come 5 Stelle abbiamo promosso anche attivamente quella che è la partecipazione al referendum, ma anche sostenendolo positivamente. Quindi il 5 Stelle è a favore di ogni qualsiasi forma di autonomia da parte di quelle regioni coscienziose che sanno operare nell'interesse dei cittadini e non nell'interesse invece di alcuni
classi politiche ovviamente al governo, quindi ben volentieri un Veneto che sia più autonomo. Noi cercheremo di sostenere la nostra regione ovviamente in quello che è quella partecipazione e l'ascolto, e di cercare soprattutto a Roma, poi con il prossimo governo, se dovesse essere un governo a 5 Stelle, noi siamo assolutamente favorevoli all'autonomia. Questo va confermato. Andava precisato, perché nonostante abbiamo fatto già un approfondimento a cui ha partecipato anche lei, ci sono arrivate un sacco di mail che forse non avevano capito bene, perché ripetita Juvent, ha fatto benissimo. La CISL, vabbè, il sindacato, le parti sociali sono chiamate in audizione. Che importanza ha per voi parti sindacali, se riesce anche a livello unitario, dove c'è a livello unitario, dove invece proprio ci sono... Allora, noi come CISL ci siamo anche spesi a favore della referendum. E qui c'è la scissione. No, vabbè, in realtà poi scissioni possono esserci, non esserci, quello è un altro problema. Noi come CISL abbiamo dato ascolto, abbiamo dato fiducia al Presidente Zaia e alla Giunta, perché comunque siamo coscienziosi, capiamo che ci sono delle cose che si seguono a livello territoriale e bisogna approfondirle e svilupparle. Faccio una battuta, il dottor Ciambetti si ricorderà, io seguivo la parte agricola, quindi figuriamoci il Parco Colli, le dico solo quelle, queste sono competenze che forse gestite bene, ma veramente bene a livello di regione, qua veramente si può creare una cosa molto importante. Avere la possibilità dell'ambiente, di avere la gestione di tutta la filiera comporta veramente un'operatività molto più accentuata rispetto a quella che possiamo fare adesso. Certo. Scusi, perché spiego proprio per non addetti ai lavori, adesso qual è il problema? Il problema è che ci sono competenze frammentate. Porto quella più eclatante degli ultimi mesi, SUPFAS, per 6 mesi il governo e noi siamo rimpallati su chi doveva fare cosa. Ci è arrivata finalmente la lettera che dice dovete farlo voi, l'abbiamo fatto con limiti regionali e proprio ieri il Realacci, che è presidente della Commissione Ambiente, ha detto che tutta Italia dovrebbe adattarsi ai parametri veneti. Abbiamo perso 6 mesi. Se fosse piena competenza la gestione dell'ambiente in capo alla regione, queste cose, queste perdite di tempo, queste lettere che partono, arrivano... Quindi il problema di spezzettamento di competenze, appunto, che quindi rallenta gli interventi. No, continuando, quindi importante questa cosa qua, l'importante è che rimanga all'interno del contesto dato dalla Costituzione, comunque dalla Costituzione italiana, onde evitare a fare fughe in avanti. È molto importante appunto questa cosa, perché si può creare veramente l'opportunità per un Veneto migliore in questo caso, poi da prendere per tutte le altre regioni d'Italia. Come parti sociali noi possiamo dare il nostro contributo, ecco, e lo daremo sicuramente. Esatto, su che cosa? Una cosa che vi sta proprio... Beh, intanto il mondo del lavoro e anche del sociale. Queste sono le due cose che dobbiamo assolutamente puntare nel Veneto, quindi il Veneto produttivo, c'è anche Arsenale 2022 da tenere presente, quindi anche che qua come CISL siamo presenti. Ed è qua che noi dobbiamo essere parti importanti. Va bene la regione che ci abbia chiamato e le ringraziamo, l'importante è appunto che poi non sia una commissione che si parla e poi che con la scusa giustamente che su tante cose non si possono deliberare perché sono troppe, che non sia appunto la montagna che partorisca il topolino. L'importante è che noi guardiamo sui fatti quello che si può fare sul mondo del lavoro, che in Veneto abbiamo veramente l'imbarazzo della scelta, abbiamo anche un punto importante a livello nazionale riconosciuto come crisi importante, che è quella di Marghera, in questo caso le pedine ci sarebbero tutte, bisognerebbe adesso poter avere la possibilità. Bisogna tirarsi sulle maniche e lavorare. Va bene, perfetto. Allora, adesso sentiamo le parti tecniche invece, proprio da esperti di economia, di finanza, insomma, che gestiscono un po', conoscono questi ambiti, e poi rifacendomi anche quanto ha sottolineato la senatrice Bisinella, il presidente Ciambetti non ricordo, c'è l'aspetto fiscale che è l'elemento cruciale, quindi esatto, vediamo un po' cosa ne pensano con competenza. Andiamo un attimo in pubblicità così abbiamo più tempo da dedicare a questo tema, pochi secondi, poi ritorniamo insieme.